This is Colli Euganei Biosphere Reserve in Italia. Pouvons-nous approuver cette nouvelle désignation? Il parco Colli Euganei è stato riconosciuto riserva mondiale MAB UNESCO. La decisione, salutata da un lungo applauso, è stata presa all'unanimità dai delegati dei 35 Stati membri del Consiglio intergovernativo in rappresentanza degli oltre 180 Stati parte del programma MAB dell'UNESCO. Il verdetto ad Agadir, in Marocco, dove era presente l'assessore regionale Cristiano Corazzari e il presidente dell'ente Parco Colli Alessandro Frizzarin. The long journey began back in 1971. Il lungo viaggio verso questo riconoscimento, iniziato tanto tempo fa, nel 1971, con la legge che ha istituito il Parco Colli, ha detto Frizzarin emozionato. La rete delle riserve mondiali MAB UNESCO si compone di 748 siti in tutto il mondo, di cui 20 in Italia, luoghi vivi e unici in cui è possibile assicurare uno sviluppo ecocompatibile e un ambiente vivibile tutelandolo dall'urbanizzazione. Il Parco Colli è un territorio fragile, messo a dura prova anche dai cambiamenti climatici. La festa nei 15 comuni padovani, mentre ad Agadir arrivava l'annuncio. Un territorio che ricordiamo ha delle eccellenze enormi, come dicevi, dall'enogastronomia, ricordiamo i vini, ricordiamo il discorso ad esempio delle alte peculiarità, per cui ad esempio l'olio di oliva, per cui i prodotti enogastronomici locali, ricordiamo il discorso delle sensorialità legate alle trattorie, agli agriturismi che sono presenti nel territorio, veramente un percorso di eccellenza. Abbiamo dal punto di vista attrattivo una serie di viabilità, piste ciclabili, dei percorsi che veramente le persone apprezzano e vivono quotidianamente all'interno del nostro territorio. Vi dico solo che dal post-Covid noi praticamente abbiamo triplicato le presenze in questo territorio. La riserva MAB UNESCO dei Colli Euganei è il più grande bacino termale d'Europa con una superficie di 23 km². Per i colli si aprono ora nuovi scenari pronti ad un progetto di promozione e sviluppo del territorio. È un grande riconoscimento per un territorio, un'area, 15 comuni che ci hanno creduto in questo percorso, in questo progetto, per avere un marchio che ha una visibilità a livello universale, a livello internazionale, un marchio di protezione, un marchio di tutela, ma soprattutto un marchio che identifica una comunità, un territorio, anche sotto l'aspetto culturale, sotto l'aspetto paesaggistico, ambientale, ma anche un marchio che rappresenterà un volano per il turismo a livello mondiale. Con il risultato di oggi il Veneto arriva a 18 riconoscimenti UNESCO, conquistando il record nazionale. 9 siti patrimonio materiale, da Venezia a Verona, da Vicenza a Padova, dalle Dolomiti a Conegliano e Valdobbiadene. 5 patrimoni immateriali, l'arte delle perle di vetro, il toccatì, la transumanza, muretti a secco e l'opera lirica, e 4 riserve MAB, il Po Grande, il Delta del Po, il Monte Grappa ed ora i Colli Euganei.